SOMBA IS CREAM!! It's a go! Eh, spizzico! Spizzico! No! Sto perdendo di nuovo la vita! Eh, c'è un muro invisibile lì... Ah no, era... Sotto il ponte, sotto il ponte ci sono 4 monete! 5 forse 5 Mettila di scivolare Non so dove mi scivolo apposta Lo so, devi saltare per evitare di scivolare Sì, finalmente non mi cala più la vita Sì, infatti Non riesco a scivolare Ok, ora puoi Ogni tanto su quel ponte sai che avevo visto che si trasformavano in lanciafiamme Cosa? Quel ponte si trasformava in lanciafiamme No Ti trollava in questo modo Bellissimo sto remix E' velocizzato tutto Poi c'è anche un'altra Un'altra cosa Che è una specie di Da canzone No, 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 no Sì, fai sederate Ok, devi andare avanti a sederate Prova andare avanti adesso, senza Ok, ti ha resi Ti ha Ma che pezzo di merda Vai avanti va Ma cazzo No scherzo vai indietro Beh, vuoi lasciarlo a me? No Sicuro? Sì Cri, vuoi lasciarla a me? No Sederate, Cri, sederate Stupido Dark Fener, vai a rompere i coglioni a un arco Sederate Ah, ok Quella che ti fa ripartire all'inizio e al livello è una bastarda Sì, farei solo Non piante di menzionarla Porca miseria Adesso ti fa ritornare indietro BASTA No, scherzo, dai Tipo, non so che cosa le fa partire Eccolo lì, lancia fiamme BASTAAR Allora, da quello che ho capito le fa partire il fatto che Che vieni colpito Se vieni colpito ti fa ritornare indietro tutto il livello Come quei vecchi giochi del Nintendo Del Nintendo vecchio Ok, attenta il lancia fiamme No Devi prendere le monete, Chris, no, muori Adesso sei tornato all'inizio del livello di tuo Sì Una morta Lì c'è una moneta Oh, il cappello Il cappello è un nemico Sì, dovrebbe essere... Tipo, avevo sentito che è un nemico Oh, e le scatole sono diventate i tuoi No, non puoi Ok, bravo No Tieni colpito Ok, lancia fiamme Vedi che rende... Mato le camera di merda Rende... ecco Mi piace come hai menzionato la telecamera Lei ti ha sentito e... Che figlio E mi ha visto ancora più stronze Aiuto Diti se hai lanciato tu, eh, contro la palla Io ti riprendo Ok Il ponte ancora lancia fiamme Ma... Ehm... Torna normale Non può tornare normale Stai perdendo la pazienza, vero? No Sto cercando di farlo tornare normale Non la fai tornare normale Cambiando la faccia di quel Mario in un lachito Quella è nell'angolo in basso a destra Quello che vuoi Oh, adesso... Adesso vari tra i tre potenziamenti Cappello, metallo e invisibilità No, non è una stella, è un cartello Mi piace vedere come l'indecisione di Mario Nello scegliere i suoi potenziamenti Aiuto! Aiuto, cos'è sta roba colossale? Eh? Qual è la roba colossale? Io! Ah, sei te, intendi Ok, ancora lancia fiamme Tento, tento Figlio di una gamba di legno Kree, arrenditi Ormai... E hai perso pure il cappello Kree Vattene via Vattene via Adesso sai cosa ci sarebbe? No! L'hack magnete A volte può essere una buona cosa Perché... Questo si chiama... Adesso stai volando Ora non più Ma dove è andato il cappello? Quest'hack si chiama il giorno libero di Lakitu Che praticamente la telecamera va dove vuole Tieni tutto tu Ok, grazie Grazie mille, Kree Vaffanculo Ok, allora Quindi è il mio turno, giusto? Oh, adesso... Oh, c'ho l'hack dei super salti Vaffanculo Vediamo se si riesce a sfruttare Tipo, in questo gioco bisogna sfruttare le hack, no? Cercando di... Oh, no, sono tornato in salti normali Ok Ouch Ok Ma sei più veloce o sbaglio? Sì, e vengo anche... Ah, fermati Ah, vaffanculo Ti sta bene Oh, no, sono scomparse le piattaforme lì Ah Telecamera di me Ah Terveder Ah, questa che si chiama tipo... Che... Se cado da qualsiasi... Ah, non posso neanche fare le sederate Ah, ok Ah Ma che schifo No, è... Che feggio di me, quello? No, non riesco... Oh, guarda! Guarda quando si lancia per la scivolata Ah, miglior gioco di sempre, questo È bellissimo Sembra una seppia Splatoon! È Splatoon! È Splatoon! Ah, no! Whee! Allora Ti sta scendendo la vita o no? No, sono stato solo colpito prima Ok, vai... Vai, Mario, corri come... Au! Corri come un cartone animato Dell'antichità Ah, vaffanculo! Però corri almeno 3 Telecamera Telecamera, ti prego È andato Ok Io sono il maestro della telecamera Io riesco a farla ritornare un po' Abbastanza giocabile Non è vero Mi piace come per correre avanti Devo inclinare la levetta E... In modo angolare Tipo come se ci fosse un campo di forza Mi spinge dall'altra parte Sì, infatti Qui bisogna sfruttare... Oh, no, sto scendendo la vita Ah... Non ce la fa like, frate Non ci sono delle monete qui No, però posso diventare una Io sapevo che c'erano delle monete E il cielo se ne va E il cielo se ne va Ah, vaffanculo Sei un game over Sei peggio di me No, non è vero Sì, è vero Non è vero, dai Non è vero, Cree Va Ah, mi ha fatto ritornare E ti stai scendendo Sì, è sceso a metà Così da nulla E sono anche Arcobaleno No, le monete No, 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 no Prego Fammi prendere queste monete Ho fame Ho fame Oh, oh, oh Posso fluttuare Vediamo se riesco a sfruttarla Dimmi che posso sfruttarla Sì No Sei un cartino Ma non compri un po' di sushi No, non ne ho voglia Oh, io ho fame Salta No Ok, ce l'ho fatta È così obeso Ma è così forte Ora non so decidere Qual è il mio potenziamento Diventerai l'uomo magneto No, non credo Ok, non ho più i salti fluttuanti Eh, vabbè Ah, vabbè Ho sfruttato abbastanza i greci Dirai No? No Non abbastanza Stupida telecamera Oh, wow, wow Cosa, sei super veloce Tipo solo quando faccio il salto Quello col tuffo Fallo No, no, non ancora Eh, buona via Fammi Dai, teletrasportami Ah, no, no No Sei stupido Perché torna indietro Oh, no Faccio la moonwalk Ho i controlli invertiti Ho i controlli invertiti Oh, ok Oh, ce l'ho ancora Vediamo No, i controlli invertiti Beh, almeno sei invulnerabile Sì, infatti Puoi anche volare? Adesso voglio proprio vedere se non riesco a volare No, eh Eh, aspetta però La telecamera che mi sta sulle palle Oh, oh Oh, no Oh, oh Oh Ah, fanto Oh Oh, oh Ah Il triplo salto No, eh Non è che magari in versione metallica non posso fare il triplo salto Ah, no, eccolo È troppo pesante Adesso sono un uomo nero Come quando mi hai salutato oggi, Kree Che Ok, non posso girare a sinistra Kree, non posso girare a sinistra Gira a sinistra Non posso Cos'è un albero che salta? Ok Sono invincibile No E ora sono su un guscio Vai, vai, vai Minchia, ho Io ho solo glitch buoni Più o meno Ho solo glitch buoni Sono invulnerabile, ho il guscio E sto perdendo vita Ok Che culo Sono invulnerabile, sono Oh, però sto perdendo vita Sto marendo Sono invulnerabile, ma sto morendo Oh no, sono un magnete Sono un magnete Arrivederci Fai lì, non ti succederà nulla Ciao Ma mamma Mi ha portato via Mi ha portato via Mi ha portato via Mi ha portato via Ho insultato il dio albero E mi ha portato via la vita Si è sceso nei cieli almeno Direi che come puntata è stata fruttuosa Abbiamo scoperto un sacco di glitch divertenti Ma non abbiamo preso nessuna stella Basta Mi ha rotto i coglioni Di già Ma io mi sto divertendo così tanto Ma è una mazza nel culo che ti arriva ogni 2x3 Dai, su Lo so Ma io voglio fare altre puntate Gritti, prego Finiamo questa e la prossima D'accordo Grazie Cos'è? È il video questo Lo so Cioè, tecnicamente dovrebbe vincere Ma invece perde Per il video dovrebbe sempre vincere Grazie a tutti